Or, se le mie parole non son fiocche, se la tua audienza è stata attenta, se ciò che detto alla mente revoche, in parte fia la tua voglia contenta, perché vedrai la pianta onde si scheggia e vedrai il corregger che argomenta, u ben si impingua, se non si vaneggia. Poiché la via al parlar così disciolto, cominciava a cantarsi che con pena da lei avrei mio intento rivolto. Io son, cantava, io son dolce e serena, che marinare in mezzo mar, dismago tanto son di piacere a sentir piena. Io volsi Ulisse dal suo cammin vago, al canto mio, e qual meco sausa, rado sem parte, si tutto l'appago.